Attenzione, attenzione, chiedo la linea dal Friuli perché qui è successo un po' di tutto. E adesso l'Italia è sotto. Si può fare! Salve, benvenuti nel mondo dell'agricoltura. Oggi vi parleremo della soia. Seguitemi. Salve, benvenuti nel mondo dell'agricoltura. Oggi vi parleremo della viticoltura. Seguitemi. Ciao Giulia! Ciao Berta! Come mai? Anche tu qua? Sì, sono venuta a prendere delle gustose merende per i miei bambini, Irma e Giulio. Ma che merende prendi? Vabbè, merende qualsiasi. No, sbagli, fai come me. Prendi anche tu un gustoso insaccato ricoperto di finissimo cioccolato al latte. Kinder Sorpresa. Kinder Sorpresa, più latte e meno cacao. Vorremmo la montagna maiala. Oh, buongiorno signor Corona, come va? Chi è qua? Ah, buongiorno. Cosa sta facendo? Non vede, sto facendo il presepio, Cosa vuole che stia facendo? Sto scalando questa maiala di montagna, la maiala. È molto difficile? Beh, insomma, bisogna stare attenti, bisogna avere l'attrezzatura giusta, perché la montagna è maiala la montagna. E come fa a 50 anni ad essere ancora così in forma? Io mi sveglio alle 4 di mattina e tocco 400 volte con la punta delle mani la punta degli scarponi. E poi? Poi mi metto gli scarponi, che discorso. Mica monate. E quale altro sport pratica? Per dire, io faccio lo sci nautico. E come mai non l'abbiamo mai vista a praticarlo? Perché non ho mai visto un lago in discesa? Boia d'un mondo! Una maiala di una montagna! Tanto tu chiodi per la prossima cordata, perché i giovani, importante giovani! Giovani alla montagna! L'attrezzatura deve essere quella giusta! Boia d'un ladro, boia! Una puttana di una montagna! E adesso ci vediamo alla prossima scalata! Viva la montagna e viva i giovani! Questo poi lo tagli, così i giovani crede che vi sono che scalo ancora da 50 anni, quando che sei 20 anni che vi non vedo più una montagna, poi un mondo di una ladra una montagna. stiamo insieme, ma così. Nome? Arduino. Età? 22. Cosa fai nella vita?
Mi occupo della distribuzione di beni di prima necessità a persone bisognose di quelle particolari. Ah, fai del volontariato? No, spaccio. Mare o montagna? Manga. Frico o tennis? Beh, fare un po' di tennis come prendere tanto di frico. Single o fidanzato? Fidanzato. Ciao Duilia! Ciao! Che bel nome, sei geloso? No! Come reagiresti se scoprissi che la tua amorosa è uscita con me ieri sera? Beh, una ragazza che mi posso fidare, ogni tanto me la dà, ogni tanto no, ma va bene così. Cosa ne pensi delle ragazze che si concedono al primo appuntamento? Beh, che vogliono divertirsi, Cosa ne pensi delle ragazze che tradiscono? che sono insoddisfatte. Fai il verso del cervo? Fai un saluto alla tua ragazza. Ciao Luca! Ciao Duilia! Ciao cornuto! Come? No? Scusi!